Che so di lui? Era di Venezia, dipinse dalla giovinezza fino alla vecchiaia, divenne il beniamino dell'aristocrazia veneziana, italiana ed europea. Ebbe una moglie bionda e bellissima e un'infinità di figli. Morì talmente ricco da non conoscere l'entità del suo patrimonio, solo sigillo della vera ricchezza. Visse nell'ultima stagione spensierata della sua Repubblica, un periodo di pace, di feste e di piaceri. Ha avuto una vita lunga e felice, senza ostacoli, senza amarezze, senza lotte, secondo il professor Molmenti. Non si può scrivere la sua biografia. Cose che non so di lui. Con quale mezzo di trasporto il giovane Tiepolo arrivò a Udine da Venezia 191 anni fa? Il patriarca che lo aveva ingaggiato gli avrà messo a disposizione una berlina? Sarà stata come quelle che si vedono ancora in certi androni dei palazzi dei principi, dorate, decorate, coi reggifiaccole di ferro sbalzato e gli stemmi sulle portiere? Ma non era già così celebre e chiaro da essere trattato come un ospite di riguardo. Era ancora solo un pittore, considerato il primo di Venezia per la sbalorditiva velocità di esecuzione e la scioltezza del pennello, ma pur sempre lavoratore di un'arte meccanica, che viveva dell'opera della mano più che dell'ingegno, e perciò poteva viaggiare sui carri con le merci, oppure sulla carrozza di qualche proprietario terriero. Voglio fare i complimenti a Melania Mazzucco, vincitrice della seconda edizione del Premio Letterario del Friuli Venezia Giulia, che la Regione, insieme alla Fondazione Pordenone Legge, hanno deciso di istituire e continuano a portare avanti ovviamente anche quest'anno con la nuova edizione. Un premio che, come dice la giuria, è stato dovuto a un'opera che riesce a mettere insieme una profonda conoscenza dell'arte, ma anche la capacità di dialogo con l'arte pittorica. Un'opera che racconta il nostro territorio, la cultura, l'arte del nostro territorio, riuscendo a fare vedere quella parte del Friuli Venezia Giulia, la parte culturale del Friuli Venezia Giulia, che sono convinto possa essere importantissima per far conoscere meglio la nostra regione e per far conoscere tutte le potenzialità che in questa regione risiedono. Quando abbiamo proposto Melania Mazzucco eravamo tutti convinti di una scelta non buona, ottima. Per ciò che ha scritto Melania Mazzucco, per la sua passione per l'arte e la bellezza. E noi siamo convinti, non presuntuosamente, ma perché è così, di avere arte e bellezza da far conoscere nel nostro territorio, perché ci serve per promuovere, per valorizzare, per guardare oltre. Devo dire che il risultato è stato sorprendente, nonostante tutte queste premesse di certezza e non di aspettativa. È stato ottimo perché Melania Mazzucco ci ha raccontato due storie, tutte e due preziose, per continuare a coltivare la memoria di cose che sono state e che ci consentono di essere ciò che siamo. Una è la storia dell'importanza che hanno avuto i militari italiani anche nella Prima Guerra Mondiale nel cercare di tutelare e preservare per poter tramandare le nostre opere d'arte. E l'altra è la storia del Tiepolo. Tiepolo ha lavorato in tantissime città d'Italia, ha lavorato anche in altri luoghi del mondo allora conosciuto, ha lasciato ovunque una traccia importante. Mi viene in mente l'affresco che c'è sul soffitto di uno dei saloni di Palazzo Isimbardi,
che era sede della provincia di Milano ed è sede della città metropolitana oggi. E a Udine ha fatto uno dei suoi capolavori. Ha fatto anche altre cose, ma io credo che il suo ingegno, il suo estro, le sue capacità di immaginazione siano state espresse appieno nella galleria cosiddetta del Tiepolo ai musei diocesani, che non a caso sono, per numero di visitatori, il museo più importante della regione. Quindi grazie a Melania Mazzucco per averci raccontato ricordandoci e sostanzialmente dicendoci anche di far ricordare con questa sua opera. Udine ha la fortuna di avere una specie di storia di Tiepolo dalla giovinezza, la maturità e quasi verso la fine, quindi è il luogo dove forse più che in ogni altro posto d'Italia o qualsiasi altro museo puoi accompagnare l'ascesa, la gloria di un grandissimo pittore. Perfino più che a Venezia, nella sua Venezia, dove alla fine ci sono delle cose straordinarie, ma forse lo seguiamo meno nel tempo, no? Credo che forse Udine vada valorizzata giustamente come la città del Tiepolo in questo senso. Devo dire poco conosciuta in fondo, anche proprio la bellezza della cittadina, l'insolita architettura, la commistione delle sue bellissime piazze sono poco note e paradossalmente anche il Tiepolo di Udine è probabilmente meno noto di quello che si trova in Spagna piuttosto che a Würzburg o altrove. In fondo le primissime cose che lui ha fatto si trovano effettivamente nel Duomo e poi qui a Palazzo Patriarcale, dove è arrivato da giovane. Gli è stata data qui la possibilità di crescere, di dimostrare ciò che sapeva fare, tant'è che poi è cominciata la sua carriera anche internazionale che l'ha portato fuori. E poi però ci è tornato. E a me piace anche questa storia del ritorno, ci è tornato col figlio e insieme hanno fatto l'Oratorio della Purità, posto meraviglioso, poco conosciuto credo, in cui padre e figlio si dividono i compiti, è difficile distinguere anche l'uno dall'altro, però l'uno è l'altro nello stesso tempo, quindi qui c'è l'ultimo grande progetto italiano, perché poi alla fine Tiepolo se ne andrà a creare in Spagna e poi anche a morirci. Melania Mazzucco ha costruito una storia in due tempi, anzi tre a dire il vero, perché c'è anche il presente e il tempo del lettore. Abbiamo nella narrazione il tempo di Giovan Battista Tiepolo, un grande artista dalla biografia quasi inafferrabile, e c'è il 1917, dove troviamo Nilo, un giovane storico dell'arte incaricato dalla sovrintendenza di salvare le opere minacciate dalla guerra sul fronte orientale. La trama della vita artistica di Tiepolo si avvicenda con l'avventura di Nilo, che si svolge tra Udine e il fronte. Le opere d'arte, che conservano il tempo e lo sfidano, mostrano in questo caso, in questo frangente, una nuova fragilità in quella prima guerra che fa irrompere in Occidente il tempo della modernità. A Pordenone Legge la scrittrice si è soffermata sull'idea portante del racconto. Ho scritto questa storia in questo modo perché mi affascinava l'idea di raccontare in parallelo la creazione e la distruzione dell'opera d'arte. È qualcosa che avevo appena fatto con l'architettrice, perché l'architettrice racconta la storia della creazione, in particolare di Villa del Vascello, ma anche delle altre opere di Plotilla, e la loro distruzione nel tempo a causa di una guerra. Mi affascinava l'idea di raccontare perciò in parte la storia di Tiepolo in Friuli, che in fondo è poco conosciuta, nonostante si sappia che abbia lavorato a Udine. Gli storici dell'arte hanno studiato molto a lungo, soprattutto in tempi abbastanza recenti, le opere udinesi di Tiepolo, però nell'immaginario collettivo Tiepolo è legato ovviamente alla sua Venezia e poi a Madrid e a Würzburg, probabilmente un nome che si ha in mente, ma meno al Friuli. Ho detto il Friuli e non Udine perché poi, insomma, lavorando su questo si scopre che Tiepolo ha disseminato le sue opere, anche opere importanti, molto belle,
in luoghi meno conosciuti del Friuli, che erano legati per motivi religiosi, di patronaggio magari della famiglia Dolfin, ad altre cittadine udinesi, ad altri monasteri, ad altre chiese. Ora una buona parte di queste opere non sono più effettivamente in Friuli, e alcune delle ragioni sono le guerre, le dispersioni, i saccheggi, e altre sono diverse, ma mi affascinava l'idea di raccontare tutto il Tiepolo del Friuli, quindi anche le altre opere cosiddette minori che oggi noi possiamo andare a vedere nei musei del mondo. Alcuni sono in America, alcune di queste altre sono in Germania. E dall'altra parte invece raccontare la distruzione, il rischio di distruzione delle opere d'arte anche di Tiepolo durante le guerre, e in particolare durante la Prima Guerra Mondiale, che ha visto il Friuli insomma come campo di battaglia. E pochi sanno che durante la Prima Guerra Mondiale i direttori di musei, soprintendenze, professori in pensione, volontari e alcuni ufficiali anche dell'esercito organizzarono un vero e proprio piano di salvataggio. Oggi molti di voi hanno nelle orecchie il termine Monuments Man, no? Perché gli americani ci hanno saputo vendere molto bene la storia degli americani che avrebbero salvato le opere d'arte del fronte italiano, ma in realtà i Monuments Men ce l'avevamo noi, e hanno fatto un lavoro in condizioni abbastanza disperate, pionieristico naturalmente. Poco prima dello scoppio della Prima Guerra Mondiale capirono che tutto ciò che si trovava lungo il confine conteso sarebbe diventato oggetto di possibile bersaglio, e cominciarono un'operazione di rimozione di queste opere oppure di protezione. Ci sono delle bellissime, io mi sono imbattuta in questa storia quando lavoravo sul Tintoretto, e esistono nelle soprintendenze uno straordinario patrimonio fotografico di immagini dello smontaggio dei Tintoretto di Palazzo Ducale, e furono arrotolati in dei giganteschi cannoni, non saprei come altro definirlo. Il paradiso dei Tintoretto finì in una specie di cannone e fu messo in salvo. E tutte queste opere sono state spostate prima negli Appennini e poi al di là addirittura a Roma, una buona parte di questi. In realtà poi le opere sono disseminate in tutto il territorio, quindi non ci sono solo i capolavori di Palazzo Ducale e dei grandi musei, ma delle piccole chiese di ogni cittadina, ogni piccolo museo civico, palazzi privati, eccetera. E l'operazione di rimozione o protezione doveva riguardare un po' tutto, e perciò mi piaceva raccontare la missione disperata di uno di queste persone. Il personaggio è immaginario ma è ispirato realmente, insomma, ai professori che parteciparono a questa operazione nei giorni anche più disperati, cioè quelli di Caporetto, alla fine in realtà della 12ª battaglia, gli ultimi giorni della 12ª battaglia dell'Isonzo, e poi il dramma, diciamo, di Caporetto. Quindi intrecciare il pericolo, il rischio, la distruzione con Tiepolo che intanto invece sale verso le vette, la fama. E c'è Solferina, una donna emancipata e vitale che porta con sé qualcosa di enigmatico, un'oscura passione che la rende attraente non solo per la sensualità di una bellezza non comune, ma per un fondo di dolore che appare come il segno di un destino. Una femme fatale agli occhi del giovane Nilo, una donna che saprà sorprenderlo, come sorprende anche il lettore, per la forza del carattere e la personalità singolare, che metterà in crisi l'idea estetizzante dell'amore e soprattutto delle donne, del giovane che la incontra. Melania Mazzucco ne ha parlato a Pordenone Legge. La femme fatale Solferina è nata da Tiepolo, perché le donne di Tiepolo mi hanno sempre affascinato enormemente. Sono donne che non sorridono mai, che sembrano celare disegni e progetti che l'uomo non comprende, e in particolare ce ne viene citato un bellissimo Tiepolo, oggi purtroppo in America, era a Venezia prima, la regina Zenobia che arringa i suoi soldati. Ecco, ho pensato a quella figura per costruire il personaggio di Solferina. Tiepolo ha dipinto delle donne stupende, ha avuto una moglie molto bella, Cecilia, a cui peraltro si dice che insomma, il volto di Cecilia sia stato poi insomma, il modello insomma, di tutti i personaggi femminili. Probabilmente ne avrà avute altre, vissuto nella Venezia di pre-Casanova, però non si sa nulla della sua vita sentimentale, non si sa neppure se avesse una vita interiore. Sembrava un uomo affascinato dalle donne, ma non voglio dire incapace di comprenderle, però come se rispettasse i loro misteri.
e quindi mi piaceva l'idea di costruire un personaggio di Tiepolo nel romanzo moderno, insomma, quindi nella storia del Novecento. E Solferina è una vedova bianca, forse, è una di quelle donne che hanno creduto nella guerra come possibilità di portare a compimento l'unità d'Italia. È un personaggio ovviamente anch'esso modellato, insomma, su tante figure femminili che realmente hanno fiancheggiato nei fatti e anche con le azioni, insomma, prima l'entrata in guerra e poi i primi anni di guerra. Però poi è una persona che si mette in gioco e decide di andare al fronte lei stessa, nell'unico modo in cui poterono farlo le donne durante la Prima Guerra Mondiale, entrando nella Croce Rossa e diventando infermiere, alcune effettivamente operative anche in ospedali di linea, altre nei territoriali. La storia delle crocerossine è stata scritta, negli ultimi anni sono stati pubblicati anche molti diari che rivelano qualcosa di molto interessante, perché queste donne, quando si trovarono poi veramente dentro gli ospedali, videro la carneficina che era in atto e di cui non si parlava quasi per niente, cioè erano notizie che filtravano nelle famiglie solo quando tornavano in licenza i soldati, altrimenti c'era una profonda censura su quello che stava accadendo veramente nelle battaglie, in particolare nelle battaglie dell'Isonzo. E quindi lei avrà modo anche di maturare una riflessione, no, su cosa è veramente la guerra. La prima guerra mondiale è davvero l'irruzione di un altro tempo nella civiltà occidentale. Assalti a cavallo all'arma bianca e gas nervino, masse interrate nelle trincee e aeroplani che sorvolano le campagne. Una quantità di morti e feriti inimmaginabile prima, foreste rase al suolo. Il fronte orientale è diventato una traccia permanente nella memoria degli italiani e intreccia le vicende familiari anche di chi nella vita non ha mai conosciuto questi luoghi. Melania Mazzucco ricorda a Pordenone Legge, ricorrendo alla memoria personale, quanto sia stata vera la tragedia e quanto il mito politico abbia oscurato lo scenario reale degli avvenimenti. Diciamo, sono stata sempre molto affascinata dalla storia della Prima Guerra Mondiale, di cui avevo avuto racconti indiretti, insomma, in famiglia, ma uno in particolare che mi aveva indotto a riflettere molto. Mio nonno, quello su cui ho scritto il libro Vita, cioè il padre di mio padre, tornò dall'America perché era di leva e ai ragazzi italiani fu offerta la possibilità di tornare gratis, quindi tutti quelli che stavano lì senza soldi, in situazioni di difficoltà, accettarono il passaggio per andare a combattere. La cosa strana per me è che da bambina leggevo le sue lettere e mio nonno non riuscì mai ad andare al fronte, perché in America si era ammalato e aveva contratto la nefrite che poi l'avrebbe ucciso qualche decennio dopo. E lui era un ragazzino figlio di contadini, analfabeti, che aveva frequentato la seconda elementare, ma evidentemente aveva respirato il patriottismo della giovane Italia, per cui tornare dall'America da emigrante per combattere per l'Italia, farlo sentire italiano era lo scopo della sua vita. E perciò ogni volta che veniva riformato, fu riformato 3 volte alla visita, per lui era un trauma, cioè era come dire: tu non sei italiano, tu non servi a noi. L'ultima volta cercò di uccidersi, nel 1917. Ecco, invece la sua storia mi ha insegnato a capire che cosa era stata veramente la Prima Guerra, anche per un diseredato come era mio nonno. Poi è vero che ci sono state le rivolte, c'è stato lo sciopero di Caporetto, c'è stato tanto, però nell'immaginario di un giovane di allora faceva sì che cioè, quella guerra è stata qualcosa, no? E quindi da quel momento, dal cercare di capire perché mio nonno avesse cercato di uccidersi per non essere stato mandato sul Carso oppure sul Piave, è nato il mio interesse, no, per la guerra, e quindi poi per il Friuli che della guerra, insomma, ha vissuto i momenti più tragici, prima sul fronte, poi l'occupazione. Quindi l'ho sempre sentito come qualcosa, insomma, che in realtà apparteneva alla storia degli italiani, non solo come storia regionale, anche se mi rendo conto che invece la memoria regionale è molto forte della Prima Guerra, anche in Veneto, no? C'è molto questo, invece nel resto d'Italia... Però sai che da queste parti abbiamo anche il complesso di essere lontani rispetto agli italiani. Sì. Un po'.
no, di sentirci un po', perché se tu chiedi in giro dov'è Udine e Pordenone, alcuni dicono in Trentino, non so. Sì, ma è verissimo, tant'è che ieri stavo a San Vito al Tagliamento, dove vi ringrazio di avermi mandato in occasione di Pordenone Legge. È una cittadina bellissima e ho pensato, se fossi in Toscana sarebbe piena di turisti, Di turisti, sì, di turisti che vengono a vederla, a vedere delle opere d'arte bellissime, a vedere la piazza, a vedere l'urbanistica di questa città, a vedere il castello, no? Però sta in Friuli, No, e ma- in effetti il Friuli è lontano, viene Sì, percepito però come un posto è pieno lontano. di posti così. Ed è esattamente Bello è quello che è lì, pieno di è, penso, rappresentativo di ciò che è poi il Friuli, in tutto, penso, Spilimbergo, ma insomma l'infinità di cittadine e di realtà che ci sono. Si comprende nel libro e nel dialogo con l'autrice che vi sia una fascinazione che viene da lontano e permane nella mente e nella sensibilità della stessa autrice. Qualcosa che l'ha portata a visitare questi luoghi ogni volta che ne ha avuto occasione, portando con sé un pensiero, un frammento di paesaggio. Quali sono state per lei le impressioni prime sulla città, la sua atmosfera e come la collegate alla visione delle opere di Tiepolo? Tutte le volte che sono venuti a Udine, non tante, ho sempre desiderato vedere il rosa Tieforo nel cielo, ma non ho avuto fortuna da questo punto di vista. Una cosa che mi ha colpito però tornando è stata risalire al castello e dalla spianata del castello avere una sensazione di spazio, di immensità, di vista, perché lì spazi sulle grandi pianure, hai questo senso di infinito, che devo dire, pensando a un veneziano, anche se un veneziano figlio di gente che lavorava in mare, no? Quindi il padre possedeva, prima navigava, poi possedeva delle navi, tuttavia i veneziani hanno difficoltà con l'orizzonte, no? Perché vivono in una città chiusa e devi alzare lo sguardo effettivamente per vederlo o andare in laguna o verso il mare. Ecco, qua mi ha colpito questo senso di cielo, proprio di immensità del cielo. Forse questo è qualcosa che posso riconoscere, no? Sarà una caratteristica straordinaria di Tiepolo sempre, no? I suoi cieli, il suo spazio, lo sfondamento dello spazio. Cose che so di lui. Nel 1728, dopo aver completato il ciclo di Palazzo Patriarcale col giudizio di Salomone nella Sala Rossa, a 32 anni Tiepolo divenne il dio dei pittori del Friuli. Da allora lo chiamarono altre volte in città. I nobili che gli commissionavano affreschi e tele da cavalletto per i loro palazzi, i preti che volevano i suoi santi e i suoi angeli nelle loro chiese. Ma lui era sempre più impegnato e ormai non sapeva più come soddisfare i clienti. Guadagnava bene, prima sempre meglio, poi quasi troppo. Comprò brillanti, pietre preziose, perle e gioielli alla moglie, vestiti da principini per i figli ed aristocratico per sé. E poi galanterie per la casa di Venezia, mobili, quadri, arredi. Accantonò le doti per le figlie e offrì un maschio alla chiesa. Amava i soldi, come chi è stato veramente povero. Ma sapeva che svaniscono, come fumo. Poteva perdere tutto. E se si fosse ammalato? E se avesse avuto una paralisi al braccio? Se avesse perso la vista? La sua arte era lui. E allora cominciò a comprare cose che restano, che non si possono perdere né distruggere, beni immobili, un aggettivo che gli piaceva, perché lo faceva pensare all'eternità. Case, casette, casali di campagna, vigne, orti, fienili, terreni, terra, non sapeva nemmeno dove fossero a volte. Si fidava dei suoi procuratori che gli consigliavano dove e come investire. E faceva quel che i creditori avevano fatto a sua madre. Comprava a poco prezzo,
a vedove in disgrazia, orfani senza contanti, mercanti falliti, e trovarsi dall'altra parte, lucrare sulle disgrazie, non gli causava sensi di colpa, anzi, brividi di una felicità sinistra, indicibile. Ormai, ogni volta che tornava in Friuli, trascorreva le serate nei palazzi dei suoi aristocratici committenti, conversava con loro da pari a pari e con loro deprecava la politica imperiale che pretendeva la soppressione del patriarcato di Aquileia e la riduzione di Udine da metropoli a semplice provincia, e la politica dell'alto clero che escludeva dalla nobiltà chi vi era entrato per ricchezza di commerci e beni e non di antichità di sangue. Poteva persino appassionarsi a quei discorsi, perché capiva il sogno di quei nobili recenti, che era in fondo il suo. Ma il successo non lo aveva reso libero, anzi, lavorava giorno e notte, senza respiro, come confessò a un amico. La sovreccitazione gli guastava il sonno, la consapevolezza di essere in ritardo di mesi e a volte anni con le consegne gli scatenava un'angoscia che poteva diventare panico. Dormiva poco e male. Spesso la sera era così stanco che si addormentava nello studio e il figlio di letto, Gian Domenico, doveva riscuoterlo con una tazza di caffè. Quando il successo arride a Giambattista Tiepolo, Venezia è già nel mito della pittura. Ha sviluppato una storia straordinaria dentro la vicenda dell'arte degli ultimi 2 secoli e ha visto nascere alcuni dei più grandi artisti dell'intera storia occidentale. Ma Venezia è stata anche una città speciale, aperta, apertissima ai commerci e alle novità culturali, ma gelosa, attenta a concentrare su di sé ogni energia. Molti artisti, tra i più grandi, tra i quali Tiepolo, scelsero di lasciare Venezia, forse perché la città preferiva, come un solo doge, un solo principe degli artisti. Tiepolo, insieme a Tintoretto, è uno dei grandi veneziani e pittori veneti, perché poi alla fine invece si pensa alla pittura veneta, si pensa del Cinquecento in particolare, si pensa a Tiziano e a Paolo Veronese, che hanno fatto grande il nome di Venezia come scuola pittorica, però non erano effettivamente veneziani. Invece Tintoretto lo era e lo era anche Tiepolo, e questo li accomuna, e da questo punto di vista mi hanno sempre interessato entrambi, proprio come storie di pittori di questa città, che hanno fatto delle scelte opposte, perché Tintoretto decise di essere il pittore di Venezia e in parte non lo scelse, ma fu una conseguenza del fatto che lo spazio altrove era stato occupato prima da Tiziano e poi dal Veronese. Però Tintoretto scelse una committenza media o medio-bassa a volte, diventò anche il pittore della Repubblica, ma scelse di dipingere per tutti e di essere in ogni chiesa della sua città, in ogni parrocchia, anche in ogni microscopico altare degli artigiani della sua città. Tiepolo, che pure era un veneziano, però dei veneziani figli commercianti che aspiravano a elevarsi socialmente, perché il padre alla fine era diventato ricco, anche se lui non ne poté mai godere di questa fortuna, anzi quando nacque, dopo la sua morì molto presto, la sua famiglia ebbe grandissime difficoltà economiche, però capì presto che per farsi un nome doveva dipingere per i grandi e fece perciò le stesse scelte che aveva fatto Tiziano, il grande rivale di Tintoretto, dipingere per i principi. Diventò infatti il pittore poi di corte per eccellenza, delle corti, perché tutti lo volevano, i signori e le corti. E però per esempio nella sua Venezia c'è una bellissima crocifissione a Burano del primo Tiepolo, e io ho amato moltissimo il Tiepolo ancora veneziano, il Tiepolo della Fava per esempio, una chiesa poco nota dietro Rialto. In realtà i turisti ci passano davanti senza saperlo, perché stanno cercando di andare da Rialto a San Marco. Ecco, dentro quella chiesa c'è uno dei Tiepolo per me più belli e meno conosciuti, che è l'Educazione di Maria, in cui appunto la piccola Maria impara a leggere e insegna
sono gli angeli, insomma, che le insegnano a leggere. È un'immagine che mi è particolarmente cara per ragioni che si possono comprendere. Udine città del Tiepolo. Come lei ha detto già in precedenza, questa definizione ha un senso soprattutto per il fatto che l'artista qui ha dipinto in tempi differenti e quindi si può immaginare una scansione nel tempo che manca altrove. Alcuni affreschi sono davvero memorabili per chiunque si soffermi a osservarli, ma la magnificenza della pittura lascia spesso in ombra, per il visitatore non esperto, il soggetto della raffigurazione, non facile da intuire oppure presentato in modo tale da renderne difficile la lettura, come per esempio al Museo Diocesano. I soggetti delle pitture qui di Udine sono per lo più biblici, no? E qui Tiepolo è molto rigoroso nella messa in scena di questi soggetti, anche se può colpire per chi non... Noi frequentiamo molto poco l'Antico Testamento, in effetti, no? Culturalmente, quindi abbiamo bisogno di uno strumento di lettura per poter interpretare anche la stupenda galleria, per capire di che cosa stiamo vedendo. Quello che mi ha colpito qui è il nitore, la semplicità della messa in scena non so, dell'Isacco, per esempio. Il sacrificio di Isacco l'ho trovato uno dei più, rivedendolo, insomma, uno dei più belli, più forti anche che abbia mai visto, e qui non c'è niente di più, non c'è nessuna stranezza, anzi c'è molto di meno. E viceversa nel giudizio di Salomone, così come nel nascondimento degli idoli nella sala della galleria, ci sono alcuni degli elementi classici dei Tiepolo di sempre, i cani, i buffoni, gli orientali, queste figure con i turbanti, enigmatici idoli che possono essere cariati di telamoni, statue, no? Ecco, tutti questi elementi poi Tiepolo li combinerà, li metterà nelle opere che hanno un soggetto, quindi che gli vengono chieste. A volte hanno dei soggetti anche molto complicati che sappiamo che quasi gli venivano dettati, no? Da gruppi di persone, di intellettuali che facevano capo al patriarca piuttosto che ai vescovi con i quali avrebbe lavorato. Quindi doveva attenersi a un progetto molto fisso, però ci inseriva i suoi elementi. E quando era libero di fare i suoi scherzi e i suoi capricci, questi elementi li avrebbe combinati scardinandone il senso, no? Per cui lì, mentre qui il cane ci sta alla fine, no? È una belluria come faceva Paolo Veronese nei suoi banchetti, anche il nano, il buffone, ci sta. Poi nel ricombinarli liberamente negli scherzi e nei capricci, invece nessuno di questi elementi significa più ciò che dovrebbe e lì ti sconcertano. Quindi credo che questo possa essere un'esplorazione del Tiepolo tradizionale, tra virgolette, però cominciando a conoscere i suoi elementi favoriti, quelli che ci avrebbe messo lui se avesse potuto dipingere senza essere guidato, no, da un programma iconografico, che poi forse è una delle cose più interessanti della storia della pittura in generale. Noi vediamo le opere che i pittori hanno dovuto fare perché appunto erano molto controllati, gli veniva chieste 3 figure, 4 figure, la Bibbia, il Vangelo, cioè quello dovevi fare. Però poi nell'ambito di questo un pittore era se stesso, quindi ci metteva ciò che gli stava più, che gli riusciva meglio, che era più importante per lui. E quando potevano dipingere per se stessi, molto raramente hanno potuto farlo, è venuto fuori anche un'altra controstoria della pittura, di cui un po' gli scherzi e i capricci, no, sono una rivelazione. Una così grande fama, quello che oggi si direbbe un successo internazionale, eppure quello che ci appare oggi nella prospettiva storica lascia qualcosa di irrisolto. Ci chiediamo come mai sia accaduto che di tutto questo clamoroso momento non sia rimasta che la mano del maestro, anche quella del figlio, certo, ma è come se non ci fosse una scuola, un'eredità, una continuità di tanto acclamato splendore. Tutti vogliono un cielo del Tiepolo, e poi più nessuno? Che cos'è accaduto? Nessuno è stato in grado di raccogliere l'eredità di questo grande artista. È stato forse colpevole di non aver tenuto presso di sé una scuola con dei veri discepoli. Oppure?
Ma come sempre succede, i pittori che hanno un enorme successo divulgano una maniera, no? Che in qualche modo viene imitata, diventa obbligatorio per la nobiltà del mondo dell'ancien regime, che poi morirà nel giro di 50 anni, no? Questi soffitti affrescati, questi tripudi di cieli, di nuvole e a volte di allegorie, ci sarebbero stati in tutta Europa e tutti volevano avere un tiepolo e si accontentavano casomai di un'imitazione dalla Russia alla Germania, in tutta Europa. Però è diciamo anche la condanna dei grandi, no? di lasciare dietro di sé imitatori che però non colgono la grandezza vera, cioè utilizzano solo il motivo per cui hanno avuto successo, no? E quindi poi alla fine il migliore erede di Tiepolo è stato sicuramente il figlio, Gian Domenico, che tra l'altro ci ha lasciato alcune delle opere più belle proprio del tardo Settecento, inizio Ottocento. Penso al Mondo Nuovo, che è una straordinaria illustrazione appunto di quello del mondo che sta cambiando, e però di non avere una vera scuola, perché poi Lorenzo, l'altro figlio, era un bravo collaboratore suo, però difficilmente queste botteghe artigianali insomma potevano sopravvivere al marchio del originario. Gian Domenico lo ha fatto perché aveva preso una strada un po' diversa rispetto a quella del padre, però poi con l'Ottocento insomma il loro mondo mondo nuovo si è appunto, pensiamo alle date, no? Tiepolo muore e la sua Repubblica Serenissima gli sopravvive di 30 anni neanche, no? Quindi sta finendo un'epoca con i suoi grandissimi palazzi, i saloni di Palazzo Labia o posti del genere. Poi il mondo cambierà, tant'è che poi Tiepolo cadrà un po' cioè nell'Ottocento non sarà un pittore così amato, no? Anzi, e tuttora è un pittore difficile da maneggiare tutto sommato, no? Perché lo leghiamo a un mondo che ci sembra così lontano, che non è neppure più il mondo della religione, della fede, un Giotto o dei pittori del Quattrocento. Quindi bisogna ritrovare il modo di ritrovare Tiepolo. Bisogna trovare il modo di ritrovare il Tiepolo, dice Melania Mazzucco. Adesso sappiamo da dove cominciare, proprio da Udine, la città del Tiepolo. Preferiva le tele da cavalletto. Era capace di finirne una nel tempo in cui un altro avrebbe macinato i colori. Ma per lo stesso motivo per cui lui comprava terra e case, tutti continuavano a chiedergli soffitti e dipinti murali, perché non si stracciano, non bruciano e sono eterni. Superfici enormi come campi di grano, che gli consumavano la mente e le forze. A 40 anni era ormai magro come un asparago, con gli occhi spiritati, rossi per la fatica. E certe volte, mentre osservava l'ennesimo personaggio storico, mitologico, sacro, che si asciugava sull'intonaco incatenandosi al muro per sempre, si rendeva conto che gli avevano portato via la cosa più preziosa, il piacere di dipingere. Che dipingere era diventata un'abitudine. Era un esecutore, un concertista, un uccello da voliera. Cantava divinamente una musica che non aveva scelto. Così si ribellò, ma a modo suo, senza dirlo a nessuno, senza farlo neanche sospettare, quasi senza ammetterlo lui stesso. Capovolse il mondo rovesciandolo come un cartone. Si mise a disegnare scene non richieste da nessuno, immaginate per sé, per il proprio divertimento. Sulla carta faceva il contrario di ciò che gli altri gli chiedevano e chiamavano di lui.
L'arte deve illustrare storie sacre e profane, rigurgitanti di significati politici, religiosi e morali? O deve farlo imitando la realtà, riproducendola più vera del vero, riducendola a meravigliosa menzogna per suscitare l'illusione? Lui si mise a disegnare figure che avevano le stesse fattezze, gli stessi abiti, gli stessi volti degli angeli e degli eroi, e a volte facevano gli stessi gesti di quelli, ma impegnati in azioni illogiche e prive di scopo. Compivano sacrifici su altari disertati dagli dei, si palesavano come apparizioni, fantasmi o idoli in luoghi che non erano paesaggi né ricordi di cose viste, semmai sognate, spazi onirici della mente nei quali una piramide conviveva senza senso e senza motivo con un sarcofago romano, la faretra con una spada moderna, un legionario con un cranio in fiamme, scimmie, serpenti e gufi. Un enigmatico orientale inturbantato presenziava tutto, non coinvolto in nulla. Figure e immagini infrangevano la cronologia della storia, ogni regola del tempo e della geografia, sfidavano ogni interpretazione. Era come se i personaggi del suo teatro si esibissero in uno spettacolo la cui lingua in sala non fosse compresa da nessuno. E in effetti ciò che dicevano non significava niente. Ciò che facevano non era metafora, allegoria, anagoge di niente. L'arte non è obbligata a rappresentare la realtà, né a raccontare una storia. Di quei capricci rideva, felice. Lui solo possedeva la chiave per comprenderli e l'aveva gettata nel mare. Nessuno avrebbe potuto ritrovarla, nessuno poteva portarglieli via. Erano suoi, per sempre.